Buonasera a tutti, benvenuti. Il lunedì, oggi, ciao Elisa, benvenuta. Oggi lunedì 28 luglio, mio Dio, è finito. 28 luglio 2025, sono 17:00. Siamo qui riuniti per il studio del Vangelo, nostro studio di lunedì. Sappiamo che lunedì abbiamo sempre lo studio del Vangelo, che scegliamo sempre un capitolo nella ordine, come si dice, sempre nella ordine del Vangelo. Facciamo questo incontro per ricaricare le batterie. Come diciamo sempre, il Vangelo è è un nostro alimento per l'anima. Possiamo mangiare tutto, ma può anche mancare il cibo per il corpo, ma il cibo per l'anima non può mai mancare, perché sappiamo che senza il cibo del corpo mi metto in preghiera e di qualche modo arriverà il cibo per il corpo. Ma se io non ho cibo per l'anima e semplicemente mi metto solo a aspettare l'alimento del corpo, io patisco la sofferenza, il dolore, l'abbandono, non capisco cosa la vita vuole da me e passo a sentirmi una vittima di me stessa senza necessità. Ossia, dobbiamo proprio cercare di comprendere la necessità ogni giorno più crescente di conoscere il Vangelo e di alimentare il nostro spirito. Quindi siamo qui giusto per questo. Dopo questa musica, no? Questa canzone, quanta luce scendendo su di noi. Vedete che io non lo so voi, ma per un attimo io arrivo qua che sono come un mar rivolto. Stavo in quella scala lì, quando entro in questa casa, sembra che mi tolgono tutti quell'agitazione, quella marea, che inizio piano piano inizio a sentirmi più con le onde che si calmano, si preparano, no? E questa musica, quanta luce, ha questo potere di armonizzare, di mettere la tranquillità, la serenità, si vi accorgete per un attimo la differenza che ha dell'energia fuori e dell'energia quando entriamo in questa casa. Sarebbe bello perché potete usufruire molto di più di quello che fa la spiritualità per ognuno di noi quando qui arriviamo. È proprio incredibile. E anche voi che siete a casa, sai Elisa, quando voi vi connettate, quando voi siete connettati anche, aprite una connessione con questa casa, dovunque siate, voi siete connettati con questa casa. Quindi se non siete qui, siete fuori, siete in vacanza, potete fare una preghiera, immediatamente rimettete qua dentro. Io dovunque sono, mi rimetto qua e quando non basta a me, mi rimetto alla Bezerra de Menezes, che è la casa dove ho vissuto tutta la vita, e mi connetto anche con loro e lì vedo o quanto riusciamo a stare molto meglio. Bom, noi siamo no capítulo 16, non si può servire, sì, Dio e Mammona, salvezza dei ricchi, abbiamo visto, guardarsi dell'avarizia, Gesù in casa di Zaccheo, parabola del cattivo ricco, parabola dei talenti, siamo? Istruzione degli spiriti, la proprietà, item numero 10. Grazie. Abbiamo visto parabola dei talenti, utilità provvidenziale della ricchezza, disuguaglianza delle distribuzione delle ricchezze, istruzione degli spiriti. Siamo lì nella ultima parte, item 10 dell'istruzione degli spiriti. Ok, abbiamo visto 9, la vera proprietà, e andiamo al 10. Prima, Signore Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità di incontro, ringraziamo, Signor Dio, l'opportunità di studiare ogni giorno di più.
questo Evangelo, questo manuale di vita che Gesù ci ha lasciato più di 2000 anni fa. Possiamo sempre, Gesù, meritare il vostro ausilio, la vostra assistenza, perché abbiamo tanto bisogno ogni giorno della nostra vita. Quando ci svegliamo, Signor Gesù, già iniziamo la giornata avendo necessità della vostra protezione. Sappiamo che più che mai abbiamo proprio bisogno del vostro ausilio. Auxilia-ci, Signore, hoje e sempre, a compreendere le tue parole, a comprendere la tua strada, perché possiamo fare luce nella nostra vita e nella vita di tanti quanti sono attorno a noi. Il mondo ha bisogno di luce, che possiamo con una piccola fatale, con una piccola fiamma infima, Signor Gesù, come le gotte dell'oceano, che possiamo tutti insieme fare luce su questo mondo. Grazie Gesù. Così sia. Nossa, hoje eu parlavo tanto português que sono con cervello ancora più difficoltà. Dico che tutte le volte che sto per andare in Brasile, una settimana o 3 giorni prima, il mio cervello gira completamente. Quando sono lì, mancano 3 giorni, una settimana per venire, inizio a parlare italiano, che dicono, ma cosa parli? Non è italiano, Vai in modalità portoghese. è in automatico che il cervello già inizia a fare un cambio. Scusate, ma va bene. Ok, amici. Facciamo la nostra lettura. Il bene della terra. Ok. Guy, inizio tu, per favore. No, penso che se volete potete arrivare più vicino. Nostra Cristiana e Marco, ma se volete stare più vicino. Tavolo. Siete più comodi. Grazie. I beni della terra appartengono a Dio, che li dispensa a suo piacimento, e l'uomo ne è solo l'usufruttuario, l'amministratore più o meno integerrimo e intelligente. I beni sono tanto poco proprietà individuale dell'uomo che Dio vanifica qualsiasi previsione e la ricchezza sfugge a chi crede di possederla per diritto. Si dirà che ciò è comprensibile per la ricchezza ereditata, ma che non lo è per la ricchezza acquisita con il proprio lavoro. Senza dubbio, se una fortuna legittima esiste, è proprio quella che viene acquisita onestamente, perché una proprietà è legittimamente acquisita solo quando, per possederla, non si è fatto torto a nessuno. Gli verrà chiesto di dar conto del denaro guadagnato a danno di altri, ma per quanto un uomo debba la sua fortuna solo a se stesso, per questo ne porterà via di più, morendo. Le cure che impiega nel trasmetterla ai suoi discendenti non sono spesso inutili? Senza dubbio sì, perché se Dio non vuole che gli eredi la ricevano, niente potrà prevalere contro la sua volontà. Può l'uomo usarne e abusarne impunemente durante la sua vita senza doverne rendere conto? No. Permettendogli di acquisire questi beni, Dio ha potuto volerlo ricompensare in questa vita dei suoi sforzi, del suo coraggio, della sua perseveranza. Ma se l'uomo se ne è servito solo per soddisfare i suoi sensi e il suo orgoglio, se la ricchezza è diventata motivo di caduta nelle sue mani, sarebbe stato meglio per lui non averla mai posseduta. Da un lato perde quello che ha guadagnato, dall'altro annulla il merito del suo lavoro. E quando lascerà la terra, Dio gli dirà che ha già ricevuto la sua ricompensa. M. Spirito protettore, Bruxelles 1861.
Com'è? Meglio non avere niente, giusto? Qui spiega praticamente che quello che pensiamo, quando spesso diciamo questo è mio, questo è nostro, ma è solo nostro temporaneamente. E dobbiamo renderci conto che quando lasceremo questa terra, questo corpo, tutto quello che pensavamo fosse nostro, non lo era veramente, nel senso che ce l'abbiamo per un certo periodo. E per cui, secondo me, una cosa molto importante è capire che dobbiamo lasciare andare le cose, preoccuparci, come hai detto tu prima, di nutrire di più l'anima del corpo. E se ci fidiamo, se abbiamo fiducia, le cose arrivano sempre, perché Dio è generoso. Esatto, Dio è generoso. E tutti i beni di questa terra che devono arrivare a noi arriveranno. Arriveranno in qualche modo dentro della nostra necessità, senza neanche che dobbiamo stare accaniti, dico accaniti perché fare la nostra parte dobbiamo fare, ma accanirsi per una cosa che noi non sappiamo mai se arriverà, è lì complicato. E interessante che non sapevo che sarebbe stata questa la lettura di oggi, e proprio stamattina mi è venuto in mente un discorso che ho avuto una volta con mio figlio, perché io prendo sempre, come dico, di esempio, no? Gli esempi miei, che in una discussione una volta mi ha detto, ah, ma comunque questo qua sarà mio un giorno. Ho detto, autola, sarà tuo. Ci sbagli. Questo qua è proprietà mia, ho comprato io con il mio lavoro. Io, in quanto vita, vendo, butto fuoco, brucio, dono, faccio quello che vuoi. Quindi non aspettare di ricevere nulla, fai la tua parte, crea quello che devi creare tu, prima di pensare che no, questo qua, e anche di avere l'audazia di dire una cosa così. E quindi è rimasto un po' così sbalordito che ho detto no, io non sono qui per lasciare nulla per figli. Se un giorno per caso a voi arriverà qualche cosa, dia grazie al cielo perché è una cosa in più, ma stare aspettando, no, ma assolutamente no. È buono che, ma questa mattina, non che questo è accaduto adesso, questo è accaduto 10 anni, più di 10 anni fa, e quindi oggi mi è venuto in mente, adesso leggo questo qua e dico, non è a caso che mi hanno fatto venire in mente esattamente quello che stavo pensando. E magari anche la lettura che abbiamo fatto il Vangelo ieri sera abbiamo fatto il Vangelo a casa e di qualche modo è venuta una parte anche su questi beni, no? E dico, da quando abbiamo iniziato questa, non si può servire Dio in Mammona, io sono entrata nel mio inferno astrale. Dico inferno astrale perché sono in un periodo a quale tutto mi viene come se mi soffocassi, come se io avessi proprio necessità urgente di liberarmi di tutto quello che mi dà questa ansia e questo peso. Io durmo miseria e dico, gente, devo fare qualche cosa, ma non è possibile che si perde tanto tempo a organizzare un sacco di cose a casa che non usi, che non vuoi, cosa che magari userebbe se avesse un'altra opportunità. Ho detto, Chico, non ha avuto bisogno di nulla. No, ovvio che Chico è un estremo, è un estremo. Ma comunque dico, no, dobbiamo proprio, mi fermo a strada perché mi sento ogni giorno con la necessità di svuotare quello che ho accumulato in questo periodo di anno. Ho detto, non sono mai stata una persona di avere delle cose, ma è semplicemente anche quello che ho mi sta pesando. E questa è la parola.
e sinto questa necessità di svuotarmi. È incredibile queste cose, è incredibile. E le sto facendo. Ogni giorno mi dico quanto tempo sto perdendo per fare queste cose, un tempo che potrei stare a leggere, potrei stare con qualcuno, potrei stare con gli amici, potrei stare studiando qua, che sento la necessità, e allo stesso tempo sinto quel peso che dico no, devo stare lì, devo svuotare il peso per poter essere qua serena e tranquilla e studiare, non qui pensando in là, e né là dicendo che dovrei essere qui. Quindi è tempo adesso, ho detto adesso farò, mi prendo 2 mesi solo per fare questo e dopo passi avanti, perché la pandemia è stata la nostra opportunità di fare questo. La pandemia ci ha dato questo senso di che tutto ciò che noi abbiamo non ci servono quasi a nulla. La pandemia è venuta a insegnarti, guarda, ci ha fatto un freno a mano per dire, guardate che tutti i vostri beni non vi servono a nada, non potete usare, non potete uscire, non potete vestire, non potete usare le borse, non potete usare le cose. È la pigiama. Il massimo un vestito perché dovevo arrivare, mettere da lavare e buttarmi sotto la doccia vestita perché dopo la lasciavo lì tutto. Quindi per dire cosa abbiamo imparato o cosa non abbiamo imparato con la pandemia. E lì per dire, fate, cosa abbiamo da fare in giro? Nulla. Quindi cosa dobbiamo fare? Pulire la nostra casa, perché abbiamo visto quanto dentro di casa non c'è stato neanche per la quantità di cose che tante persone avevano. Potete servire Dio e Mammona. Se dunque voi sentite la vostra anima dominata dalla cupidigia della carne, affrettatevi a scuotere il giogo che vi opprime, perché Dio, giusto e severo, vi dirà: che cosa ne hai fatto, amministratore infedele dei beni che ti ho affidato? Questo potente strumento delle buone opere tu l'hai usato solo per tua soddisfazione personale. Qual è dunque il miglior impiego della ricchezza? Cercate in queste parole, amatevi l'un l'altro, la soluzione del problema. Qui sta il segreto del buon impiego delle proprie ricchezze. Chi è animato dall'amore per il prossimo ha la sua linea di condotta tracciata. L'impegno che Dio maggiormente gradisce è la carità, non quella carità fredda ed egoistica che consiste nel dispensare intorno a te il superfluo di un'esistenza dorata, ma quella carità piena di amore che va in cerca della sofferenza e che soccorre senza umiliare. Ricco, dai il tuo superfluo, fai di più, dai un po' del tuo necessario, perché il tuo necessario è ancora un di più, ma dai con avvedutezza. Non respingere i lamenti per paura di essere ingannato, ma vai all'origine del male. Prima di tutto soccorri e poi informati per vedere se un lavoro, dei consigli e perfino l'affetto non sarebbero più efficaci della tua elemosina. Diffondi intorno a te in abbondanza l'amore di Dio, l'amore per il lavoro, l'amore per il prossimo. Poni le tue ricchezze su una base sicura e che ti porterà dei forti interessi, le buone opere. La ricchezza dell'intelligenza deve servirti come quella dell'oro. Diffondi intorno a te i tesori dell'istruzione, spargi sui tuoi fratelli i tesori dell'amore ed essi frutteranno. Chevreul Bordeaux, 1861. È molto, molto, molto giusto quello che lui dice. Sicuramente questo discorso è molto collegato alla nostra moralità personale, perché noi dobbiamo essere in grado di saper discernere, tra virgolette, che cosa dare, tra virgolette, anche in base alla persona che magari incontriamo, alle persone che incontriamo. Cioè questa è una cosa, secondo me, fondamentale, perché noi potremmo anche dare delle cose che a quella persona lì
non serve, ecco, capisci? Quindi e diciamo che parte tutto da come ci poniamo noi, è fondamentale. Quindi tutto questo discorso giustissimo, tenuto presente del nostro livello, ecco, il nostro livello anche di sensibilità, oltre che di moralità, anche di sensibilità. È vero, grazie. Prego. Martine? Concordo perfettamente con quello che ha detto Marika e trovo che verso la fine di questo paragrafo c'è anche il consiglio. Prima di tutto soccorri e poi informati per vedere se un lavoro, dei consigli e persino l'affetto non sarebbero più efficaci della tua elemosina. E qua secondo me spiega esattamente come dobbiamo fare la carità, in che modo, cioè chiedendo di che cosa possono avere bisogno, perché magari noi istintivamente partiamo cercando di donare qualcosa, invece bisogna proprio imparare a chiedere cosa posso fare per te, di che cosa hai bisogno. Magari questa persona vuole un lavoro, quindi cercare di mettersi in moto per trovare qualcosa per lui, o anche magari ha solo bisogno di parlare, di affetto, di compagnia. E trovo che qua sia un po' la chiave di come fare la carità, cioè il consiglio ce lo danno. Bravissima, esattamente quel punto lì è che dobbiamo avere discernimento per come aiutare. E tante volte, come dice qua, non mi interessa sapere se sta migliorando, se mi sta prendendo in giro o no. È necessitato, fai. Dopo vedi. Può anche non ripetere la stessa cosa, ma in quel momento lì, se ti chiedono, dobbiamo farlo. Quindi è proprio così. È vero quello che dici, quella cosa lì migliora te. Secondo me, se non metti un'etichetta e dici ma questo è, oppure il governo non fa niente perché deve togliere di mezzo quelli che imbrogliano, oppure che sono, cioè, per la strada danno fastidio, no? Se tu togli quella cosa lì, provvedi alla richiesta come puoi, e se non puoi non provvedi, va bene, però è una cosa che cambia te, perché io quando l'ho messa in pratica ho tolto i miei pregiudizi e ho peggiorato il mio giudizio sulle persone che mi dicono ma tu vedi rosa dappertutto e vedo ancora più rosa, adesso vedo fucsia. Sì, è vero, cioè se vuoi fare qualche cosa devi cambiarlo tu. E una cosa vorrei dire in aggiunta a quello che ha detto la Stefania, che ci sono a volte delle persone in condizioni che non sanno chiedere e secondo me è per quello che bisogna fare la valutazione, perché se tu ascolti un momento e capisci cosa gli serve, e proprio non sono capaci, ci sono delle situazioni dove la gente non sa quello che vuole, però ha un bisogno enorme, più di quello che lo sa chiedere, però se tu ascolti e vai in sintonia, sai già, anche appunto incominci con l'ascolto e poi viene fuori cosa puoi fare per questo, no? Esatto, è tutto, e è un momento importante che noi prendiamo in atto questi capitoli per sapere esattamente come muoversi, cosa fare, come fare. E vediamo di rispettare gli altri che non sono ancora pronti. Ieri ero con una persona che è anche molto benestante e può fare, ma la carità fa a modo suo, è un problema suo. E quando dice, questi che mi chiedono in giro, io non do, e dico proprio, non chiedere 2 volte perché io non do, non dono nulla, non do nulla, può morire che non do. È così, ci sono persone che funzionano e che pensano in questo modo, perché sappiamo che un giorno capirà che fratelli non sono solo quelli a quale io... esatto. Il Vangelo di ieri sera al mio comario è stato giustamente invitare gli storpi, i malati e quelli che non possono dare di ritorno quello che dai tu, si inviti a cena, modo di dire, perché hanno raffigurato, no? Fare per le altre che non possono ti dare in ritorno, perché fare per quelle che lo sai che ti darà in ritorno è la cosa, perché io do a certa persona perché lo so che quella persona mi darà di ritorno, è lo scambio della, come si dice, degli interessi. Ma noi dobbiamo fare in modo anche di dare sapendo che quelli lì non puoi darci in ritorno. Un massimo ci darà grazia, ma non abbiamo bisogno neanche
di questo, sappiamo che l'educazione dice anche di dire questo, ma comunque non dobbiamo aspettare neanche questo, perché sennò siamo sempre lì a fare e dire no, se quella persona è ingrata, quella persona non faccio più perché non sa neanche essere grata. Il tutto dobbiamo avere discernimento, perché anche aiutare è un atto di carità, ma anche non aiutare in determinati momenti è un atto di carità. Ok? Ricordiamoci anche di questo, perché la prima volta chiediamo, ah grazie, la seconda, ah ok, meno male, la terza inizia a aspettare. Da quarta in poi che non fai più, inizia a lamentarsi. E da quinta diventi proprio il suo nemico, perché non fai più. Ok? Perché ti accorgi e passi a essere la peggiore persona di questo mondo. Quindi stiamo attenti, anche è un discernimento, gente, è necessario. Conce? Infatti c'è stata una persona che era messa molto male, ha un lavoro volendo che può portarlo bene, ma io non ho voluto indagare, le abbiamo dato una mano, un grande aiuto, quindi ha preso la macchina. Io avevo già un mio sentore, però sai, abbiamo continuato a aiutarla. A un certo punto ha cominciato a chiedere, era arrivato solo a quel livello. E io ho detto, guarda, va bene darti una mano, ma hai delle possibilità, comunque hai delle capacità. Poi invece purtroppo vive così, che ho scoperto che ha questo modo di vivere che dove può si aggrappa, è andata fino a Roma, pensa, a chiedere soldi, mi hanno scoperto. E poi lì dici no, mi fermo, perché questo modo non va bene, perché Non ci sto sono tante aiutando. altre persone che magari non vedi, se non vedi perché si è presi. E lì ti devi fermare. Ecco, io sono sicura di non aver sbagliato, non solo io in questo caso, ma poi devi anche capire quando, perché poi si dice aiutati che il vicino ti aiuta, giusto? Cioè l'aiuti, ma l'aiuti anche a magari a poter lavorare, a darsi un aiuto. Quando vedi quello che proprio manca, che c'è la lamentela, dice no, dobbiamo anche lasciarli andare. Però, perfetto. Io lì volevo arrivare quando stavo facendo questo discorso. Più o meno la Grazie. stessa cosa, ma in famiglia praticamente. Io ho una persona in famiglia al lavoro, perché siamo legati lì proprio, però avevo questa attitudine a chiedere finché a un certo punto devi proprio tagliare, che se no ti portano poi a distruggerti e ti allontani sia economicamente ma anche emotivamente. Esatto. E uno per un motivo, un'altra persona sempre della famiglia, proprio energeticamente, a raccontare sempre disgrazie e a trovare anche delle soluzioni, ma quella soluzione non gli andava bene. Allora ho dovuto, per salvaguardare veramente la mia mente, tagliare emotivamente, non i rapporti, ma emotivamente allontanarmi. Adesso qualsiasi cosa non mi deve più toccare perché stavo male. Ma non, cioè sono quelle sanguisughe, come si chiamano? Proprio ti rubano l'energia in una maniera, e a parte il portafoglio se possono. Cioè, ma io dico abbiamo due gambe, poi capisco se c'è un disagio perché c'è una malattia in mezzo, magari grave, dove non puoi fare niente, ma dove hai due gambe, due braccia che possono, anzi magari un po' più robuste delle mie, muoviti, no? Cioè, quindi uno per un motivo, uno per un altro ti portano veramente a difenderti, a chiuderti, no, basta. Perché li riconosci dopo un po', una volta, due volte, tre volte, è possibile. Esatto. Poi c'è gente come me che non ti chiede un centesimo, piuttosto no, non va neanche a bere il caffè, per dire. Questo è un estremo dall'altra parte, perché forse è ego, no? Come dice qualcuno. Non chiedere aiuto è anche quello un problema. Esattamente. Bisogna avere una regola, insomma, un po' di limiti in tutto, secondo me. Esatto, Dio ti mette in determinate situazioni, sia perché possiamo servire o nella situazione per esercitare la umiltà, di chiedere. E chiedere, tutti noi possiamo chiedere se siamo in necessità in determinati momenti. L'unica differenza è che a un certo, o aiutare non è mantenere il resto della vita.
Aiutare è una cosa, io in questo momento ti aiuto. Dopo che la persona inizia a fare la sua strada, è ora di lasciare che vada per suo conto suo. È come un figlio. Gesù cosa ha fatto con noi? Cosa ha fatto con i suoi discepoli? Cosa ha fatto con i suoi discepoli? Ha camminato con loro, ha insegnato loro tutto ciò che dovevano imparare, tutto che avevano bisogno per continuare. Dopo ha detto, adesso io vado. Perché? Perché a un certo momento dovevano mettere in pratica. Mi ha abbandonato in mezzo alla strada. Ci ha dato tutto il necessario per continuare, ognuno cavarsela da solo e ancora di più, fare quello che faceva lui e continuare il suo operato. È per questo che noi impariamo e insegniamo, ma se io insino perché quella persona sia sempre dipendente di me, vuol dire che non ho insegnato bene. È come dico questa casa, oggi io ci sono, domani io posso non essere, e non è motivo per chiudere la casa perché io non ci sono. Perché voi non dovete venire qua perché c'è Catarina, voi dovete venire qua perché c'è Gesù in questa casa. È Gesù che comanda questa casa, è Gesù di tutta la spiritualità che è in questa casa. E questa casa esiste per conto di loro, perché se dipendesse solo da Catarina la casa già sarebbe chiusa molto tempo. Sarebbe aperto. Non sarebbe neanche aperto, questo è vero, perché ho litigato anche per poter aprire, non volevo. Quindi la responsabilità, ma dico, quando ci chiamano e non è possibile che un lavoro come questo in qualsiasi altra situazione esista perché finisce, morre il titolare o morre quelli che erano responsabili, devono chiudere. Questo vuol dire che non ha insegnato bene un'azienda. Si è ben gestita. Quando morre il titolare, è importante che i funzionari, quelli che lavorano, possano uniti dare continuità. Se sono sì uno affiatato all'altro, ma se sono concorrenti per uno essere meglio dell'altro, quando quell'azienda finisce tutto. Perché? Perché ha insegnato sbagliato, perché ha insegnato la concorrenza e non la unione, perché tu devi sapere il mio lavoro, io devo sapere il tuo, tutti qua dentro devono sapere tutto, dove ci sono tutto, aprite gli armadi, guardate tutto dentro, dov'è questo, dov'è quello, dov'è il sacco della immondizia, dov'è che prende il foglio, dov'è che c'è la carta, dov'è che c'è il libro tal, dovete sapere tutto, perché questo non è una casa fatta di persone, è una casa fatta di anime, sono tante anime insieme. E quindi non è una persona che deve sapere cosa fare, siamo tutti noi. Manca uno, siete state, ossia manca una persona lì per la riunione quel giorno perché non è venuto. Immediatamente apriamo un computer, mettiamo in moto, facciamo come se nulla fosse. Dobbiamo continuare, perché questo è un alimento da tutti noi. Siamo una corrente, noi siamo una catena che anche se non siete qua, già vi ho detto, dovunque siate, voi siete collegati con qualcuno. E con tutti, quelli che hanno passato qua, quelli che già non ci sono più, quelli che sono venuti, che sono morti, quelli che sono nell'aldilà, quanti vengono a lavorare? Quanti sono qua ancora a portare degli studenti per venire e stare con noi? Quindi questa è la responsabilità che ognuno di noi dobbiamo avere. E quando non siamo andati a vivere in un altro paese, siamo andati a vivere in un'altra città, portate questo dentro di voi. Aprite il vostro Vangelo, invitate una persona a leggere con voi. A porta della scuola, come ha fatto la mia amica Giuliana Nato, ha invitato le madri che erano alla porta della scuola, dove andate, andiamo a prendere un caffè, venite a casa mia che ti preparo una torta e chiacchieriamo un attimo. Aperto il gruppo. Giuseppe Moscati, in questo modo, invitando le signore a venire a casa, aperto il Vangelo per i bambini perché aveva bambini piccoli. Quindi i lavori possono fare, e siamo noi, siamo le sementine, siamo i semi di luce. Siamo i semi che di qua dobbiamo morire, dovunque siamo.
siamo qui per un passaggio, ci sono quelli che vengono e rimangono, e ci sono quelli che passano, e questi passare dobbiamo portare con noi qualcosa. Se non posso venire, siamo ognuno separato, una pandemia che non possiamo perdersi. È lì l'errore di tutti noi. È pensare che perché non vediamo uni agli altri, non ci siamo. È come quelli che se ne vanno. Abbiamo perso quella persona? Non abbiamo perso nessuno. Non ci siamo allontanati. L'unica cosa che allontana è la mancanza di amore. L'unica cosa che allontana è la critica. L'unica cosa che allontana è stare veramente disconnettati da quella persona. Una preghiera ci connette immediatamente uno con l'altro. Per questo noi siamo oggi qui, ma domani non sappiamo dove saremo chiamati. E questo è un momento di unirsi. Guardate, domani vi chiamo tutti di venire a vedere Francesca Cabrini. Venite, guardate questa parete gigante qua della casa. Francesca Cabrini è da non perdere. È una storia veramente come tante altre, ma è la storia che, come Chiara Lubich, che è da vedere anche Chiara Lubich, perché noi non sappiamo se saremo coinvolti in una situazione dove dobbiamo essere uniti uni con l'altro, perché quello che sai fare tu puoi aiutare a me che non so fare e aiutare ognuno di noi con i nostri talenti. Possiamo aiutare a tante persone. Uniti, uniamo i nostri talenti. E lì farà tutta la differenza nei momenti da quale saremo chiamati. E saremo chiamati sì a lavorare nella vigna del Signore. Adesso stiamo essendo preparati per lavorare nella vigna. E lì vediamo che una donna, questa Francesca Cabrini, una unica donna con la volontà malatissima, cosa è riuscita a fare? La sua missione è diventata solo paragonata all'impero romano nelle conquiste che ha fatto attorno al mondo. Quindi una unica donna. E la situazione che lei si è messa e è coinvolta in questa storia, che è una storia vera, ci fa capire che non possiamo più lamentarsi della vita che abbiamo, non possiamo lamentarsi delle situazioni che siamo messi. Perché lei ha affrontato delle situazioni molto più complicate, molto più difficili, e oggi noi, e lì 1800, e oggi noi abbiamo tutta la modernità, e siamo infelici, siamo a piangere, siamo a lamentarci di qualsiasi difficoltà, di qualsiasi cosa che impedisce che io faccia quello che voglio. Ma no, prendiamo quello che abbiamo oggi in mano. Quello che ci donano oggi, quello che abbiamo oggi è che è importante. Cosa posso fare con quello che ho oggi? Cosa posso trasformare quello che io ho oggi? Non devo stare più aspettando che sia come voglio io, ma adesso è un momento di utilizzare quello che ho nel miglior modo possibile. Non aspettiamo più che sto aspettando che la vita cambi, sto aspettando quel lavoro, sto aspettando trovare un amore, sto aspettando trovare qualcuno che mi ami, sto aspettando un figlio, sto aspettando, abbiamo aspettato troppo, non possiamo più aspettare nulla. E vi dico questo sul serio. Perché prima della pandemia, 2 settimane prima, lo stesso spirito è arrivato e ha detto non iniziare la conferenza prima di chiedere a ognuno di loro cosa volevano fare se oggi fosse l'ultimo giorno. Ma come faccio?
a dire una cosa così, penseranno che usciranno di qua, stanno tutti per morire. Ho detto, non inizi, chiedi. Ho chiesto, sono stati tutti zitti, nessuno ha saputo dire cosa voleva, cosa avrebbe voluto fare se oggi fosse il loro ultimo giorno. Nessuno ha saputo. La Maria è l'unica che mi ricordo che ha detto, la Maria è l'unica che si è mossa e ha detto, ma non lo so, magari non mi ricordo qual è stata, ma mi ricordo che lei che si è mossa e io sono tornata io, ho detto ok, e dopo, 2 settimane dopo è venuta la pandemia. È stato così e adesso ho sentito la stessa sensazione quando ci dicono non abbiamo più tempo di aspettare, dobbiamo amare oggi, vivere oggi, fare oggi quello che dobbiamo fare, il bene che dobbiamo fare, quello che dobbiamo donare, quello che dobbiamo agire, ossia non cerchiamo di portare le cose, ma se io non posso fare, non riesco a fare qualsiasi cosa, vai a parlare in mezzo alla strada con qualcuno, vai a mettersi in moto, troveremo alle 3:30 di mattina, se siete svegli, mettete il ginocchio per terra e chiedete, Signore, cosa vuole da me? Chiedete alle 3:30, alle 4 di mattina, quando è tutto silenziato, quando il mondo è in silenzio, il dormo, è l'unico momento che abbiamo per essere ascoltati. Signore, cosa posso fare io oggi? E troveremo la risposta. Non in quel momento, magari, ma durante la giornata, un giorno dopo, qualche giorno dopo, le cose, ma non aspettiamo che sia come vogliamo noi, sia fatta la tua volontà. Quindi la tua volontà, non la mia. Ok? Non c'è. No, quello che volevo dire prima era relativo al dare. Mi diceva, per il resto sono d'accordo che non deve essere vale sul lavoro, dappertutto devi insegnare che ognuno si autonomo, come il figlio. Devono imparare a camminare da soli. E per il Gesù Cristo ha detto, dai a chiunque chiede, e chi ti chiede la resta, dagli anche mantello. Quindi non c'è un ragionamento da fare, ma poi se, poi chiedi di più, chiedi di meno. Dai a chiunque chiede. Deve essere pronto per questo. E Deve essere la pronto. resta, dagli anche mantello. Deve essere pronto. Comunque ognuno deve fare quello che si sente di fare. E quando noi facciamo quello che in quel momento io sono capace, continuamente diventa un abito, diventa una cosa che faccio senza neanche accorgermi, inizio a fare. Anche quello di chiedere cosa posso fare. Se io faccio ogni cosa che mi capita al momento, io la faccio, io penso che sia quello che devo fare. Esatto. Esatto. Dobbiamo avere molto discernimento e fare la cosa che viene in quel momento. Nel momento che viene io la faccio. Quindi. Vuoi parlare, Gai? No, mi è venuta in mente una cosa che ho dato, ne parlavo oggi con la Davina. Ho dato la mia macchina a Patrizia e dicevo, sono 2 mesi che ho dato la mia macchina, e la macchina non me la sento più mia, non mi oso più chiedere indietro la mia macchina, perché non lo so, ho la moto, adesso sto bello, giro in moto. Ho detto, arriverà l'inverno e devo cercare un'altra macchina. Vedi, la vita è così. Quando tutto che abbiamo, anche se in quel momento dobbiamo uscire senza nulla, non ci manca. A me ha detto cosa fa questa signora senza la macchina? Cioè non riesce più a fare le cose che sua vita. Poi tra un po' Va bene.
Mi servirà una macchina grossa, la mia è grossa, io ne prendo una più piccola. Quindi se ci la senti di fare questo, bene. Se la vita ci dà l'opportunità di sostituire quella macchina e lasciare quella lei, bene. O magari, dipendendo di lei, di quello che fa o della sua necessità, può anche mettersi d'accordo e dire: guarda, io ci aiuto a una macchina piccola, a comprare una macchina piccola se non ci serve questa macchina grande. È tutto una via di due mani. Mano contro mano, no? Ma se non ce la senti, bellissimo, o importante è che oggi io ci sono, io ho, ma se io non ho, riuscirò a camminare con lui. C'era un'altra maniera, Cristiana. Allora, se in questo caso l'aiuto alla persona non occorre materialmente parlando, ma ha bisogno di un indirizzo di consiglio e orientazione per un eventuale trasferimento e una vita nuova che la persona vuole fare oltreoceano, ok? E la persona ti cerca nonostante questa persona non sia mai stato tanto presente negli ultimi tempi della tua vita, però comunque ha bisogno di aiuto. E penso che sia la possibilità anche che il Signore ti sta facendo vedere: guarda, che lì deve entrare col perdono, lì deve entrare con la conoscenza, lì deve entrare con la carità, perché a volte le persone non hanno bisogno solo del materiale, magari hanno bisogno della direzione, di un consiglio, perché magari la persona ha la possibilità, ma non sa come gestire una determinata situazione. Anche questo vale come, diciamo così, non imposizione, ma come aiuto dall'alto a farti capire che deve essere disponibile in quel momento, che tu devi utilizzare della carità, magari di una chiacchiera, di una presenza, di un'orientazione, perché molte volte una persona che va a vivere dall'altra parte del mondo magari sa che tu conosci determinati parametri, non ha bisogno del tuo soldo o del tuo aiuto materiale, ma ha bisogno della tua conoscenza e della tua esperienza di vivenza di quel luogo. Anche questo è valido, vero? Ma logico, qualsiasi cosa che possiamo usare il nostro talento, questo è un talento che ci è stato richiesto. Dobbiamo mettere in pratica quello che sappiamo fare. Se non ha bisogno dell'aiuto materiale, ha bisogno di una orientazione di come vivere, cosa fare, la miglior cosa è essere anche sincera. Non floreare una realtà che non esiste, perché dopo arriva: ma mi ha detto che era così, cos'altro. Lì anche dobbiamo essere molto chiari, molto preciso di quello che aspetta. Non è che deve aspettare che tu risolva. Noi non siamo qui per decidere di risolvere la vita di nessuno. Non siamo Dio. Possiamo aiutare? Sì. Possiamo servire? Sì. Ma fino a un certo punto. Desde que quell'aiuto non diventi per noi un obbligo o un peso. A partir do momento che diventa un obbligo, un peso, già non è più la stessa cosa. E questo anche in tutti i relacionamenti, in tutti i legami, matrimoniale, familiare, con figli. Questi sono legami che a partir do momento che inizia a essere un'esigenza che io ho bisogno di te per vivere, no, nessuno ha bisogno di nessuno per vivere. Dobbiamo essere autosufficienti in tutto, perché quando noi abbiamo deciso di stare insieme, possiamo condividere e uno sostenere l'altro, ma se quel legame non esiste più, io devo essere in grado di continuare a gestire la mia vita emozionale, finanziaria, fisica, qualsiasi modo io devo continuare a gestire la mia vita, perché nessuno deve dipendere. Il più grande erro dell'umanità nei relazionamenti è giustamente questo, perché dobbiamo capire: se tu mi ami, prendi cura di te. Avete capito? Se tu mi ami, prendi cura di te.
No? Non di Prendi te. pure di te, perché se tu non prendi pure di te, diventi un peso a me. Infatti. E questo non è amore. Questo non è amore. Il giorno che ho capito questo, ho ascoltato questo, ho detto, guarda, non avevo mai sentito in questo modo. Se mi ami, prendi pure di te. Non c'era lì prima? C'era il film di Moscati, quando è andato per il colera, era vestito tutto per andare a cena, ho rinunciato, è andato, e c'era quel personaggio che voleva i suoi vestiti e gli altri. Ecco. E lui ha detto, quello è un esempio di fidati pure tutto, che non è, ci sono cose più importanti. Esatto. Quell'esempio lì è proprio. Sì, è bellissimo. E lui vuole questo cappello, No, prendi il cappello e poi ti devi- Però- la testa, ha dato relógio, ci sei No, Però poi gli ha detto, vuoi uccidermi? Oggi io, domani qualcun altro? E lui si è uccidimi bloccato. pure, vuoi uccidermi, Sì. anche lì. Vuoi uccidermi pure, non ha avuto neanche paura della No, morte. in quel momento lì. Quindi no. proprio sono degli esempi che bravissimo, sono degli esempi che dobbiamo tenere. Chi di noi ha questo coraggio? Era libero da tutto. Libero da tutto, dobbiamo arrivare a questo punto. Io ho tutto, ma se domani devo uscire, devo andare via, così non soffriamo, gente, è un distacco. Quello che fa soffrire è l'attaccamento. Perché se viene un diluvio, se viene una guerra, se viene qualcosa, la sofferenza è grande perché l'attaccamento alle cose. Tu prima hai parlato di tuo figlio che ti ha detto un giorno questo, se non mi... in un certo senso, quando mio padre è morto, mi ha lasciato senza niente, nel senso, io dicevo, cacchio, se ne sei andato, manca una casa, un po' di un'eredità, qualcosa, e per tanto tempo sono stata un po' arrabbiata con lui, però dopo ho capito che lui mi aveva lasciato tantissimo, cioè la capacità e i talenti di costruire e di fare quello che poi... E quindi a volte non ci lasciano cose materiali oppure quelli a cui chiediamo aiuto, però ci danno la forza e la capacità di ribaltare la situazione. Proprio così, Non non ti è lascia facile. crescere, ma ti lascia l'insegnamento di quest'anno. L'insegnamento, quella che un genitore ti può lasciare è la cosa più importante. È la forza di porta continuare, esatto. Non è per questo che questi esempi sono belli, perché dobbiamo capire che le persone, ognuno... Gente, quelli lavoratori dell'ultima ora, avete già sentito parlare, no? Gesù, con la parabola dei lavoratori dell'ultima ora, che padrone è uscito a convocare dei lavoratori, ha convocato quelli nell'inizio della giornata che ha lavorato. Alla fine è passato, ha visto quelli nella seconda ora, no? Pomeriggio, ha visto quelli che erano seduti per le strade, ha chiesto, ma cosa fate qua che non state lavorando? Ah, nessuno ci ha chiamato a lavorare. Quindi venite alla mia, ha chiamato quelli della ultima ora a lavorare, gli ha pagato a quelli che sono arrivati all'ultima ora, la stessa cosa che ha pagato quelli del mattino. E quelli del mattino si sono lamentati. Chi hai dato a lui? Ma io non ci ho dato nulla di quello che non abbiamo combinato. Cosa ho combinato con te? Un touch. Io non ho combinato. E quello che è mio, io ho il diritto di fare quello che voglio. Se è giusto o se non è giusto, non tocca a te giudicare quello che faccio io con quello che è mio. Invece siamo abituati a confrontare, a pretendere, a paragonarci, ecco. È vero. E quindi i figli, i genitori danno a quello che vogliono, è giusto o non è giusto. Non tocca a me dire se è giusto o non è giusto. Il padre con figlio prodigo, gente, Gesù ci ha dato tutti gli esempi che possiamo volere per vivere, ma siamo noi che non siamo ancora in grado di capire quello che ha voluto dire lui.
Mio papà quando è morto non ha lasciato quasi nulla, io pochissimo che ha lasciato, la mia mamma sapeva che noi non sapevamo, ho scoperto un sogno, che aveva un'altra famiglia, ossia noi eravamo 6 e dall'altra parte erano 5, la mia mamma ha detto, no, io non ho bisogno, lascio per quella là. Ha lasciato quello poco che ha lasciato per l'altra perché aveva più bisogno di noi. E quindi, ovvio, che ci sono situazioni che dici, cosa fa? Io non ho bisogno di quella casa, non ho bisogno di quello lì. Quindi hanno bisogno loro, se la prendono tutti. E chi siamo noi per dire qualsiasi cosa? No, e sì possiamo, dobbiamo aiutare. E la differenza è lì. Io non devo prendere, tanto che queste decisioni, noi pretendiamo delle situazioni, pretendiamo delle posizioni. E lì vi dico, quando ho scoperto che gli sono andata da lui a chiedere soddisfazione, mi ha detto, ci manca qualche cosa? Ci manca amore? Ci manca qualche cosa materiale? Non è mai mancato. Quindi, cosa volevi che dicessi? Che abbandonassi gravida l'altra? Ho detto no, perché non avevo zona fare altro. Quindi, ma in questa situazione, sti di qua non mancava nada, e chi doveva prendere una decisione sarebbe la mia madre, non noi come figli. A noi come figli dobbiamo rispettare, dobbiamo lasciare che siano loro due a risolvere la loro vita, perché se non è stata lei a prendere una decisione di separarsi o di andarsene, perché dovevo io decidere la vita loro? Quindi noi abbiamo delle pretese nelle vite delle altre che non abbiamo diritto e lì entriamo in conflitto. Andiamo a litigare con il mondo. Qui non funziona così. Abbiamo già passato dell'ora, ho passato volutamente perché è caduta la linea, siamo stati un tot di tempo, praticamente 10 minuti che ho avanzato. Quindi ringrazio, vorrei che sempre che possibile riprendete le registrazioni, ascoltatele. Mentre fate la pulizia, mentre siete in cucina, mentre fate le cose, perché il depoimento di ognuno di voi, quello che aiutate a comporre questo studio, come l'esempio che ha dato Gaetano, che è stato bellissimo, conosco la storia, mi ha fatto anche ridere. Quindi questo per dire, prendiamo l'esempio, quello che ognuno mette come dubbio che ha avuto la crisi, ossia può essere dubbio di altri che non sono qui o di altri che possono ascoltare qua. Quindi condividete questo nostro Vangelo perché per noi e per tanti altri è di importanza. Ok? Grazie. Signore Gesù, Padre amato, ti ringraziamo ancora una volta l'opportunità di questo studio. Ringraziamo, Signore, tutta la spiritualità amica che è qui presente, tutti i protettori, angeli, guardiani, spiriti protettori che sono qui in questa casa, in questo mondo. Anche, Signore Gesù, apparenti carichi vedo qui in questo momento, che sono venuti a abbracciare i loro cari. Ringrazio questa opportunità e non lo so perché siamo stati ringraziati con la loro presenza. Ma comunque ringraziamo di cuore, sentiamo il nostro cuore allegre e felice, Signore Gesù, per questo abbraccio che ci avvolgono con tanto amore. Sono qui per condividere con noi questo Vangelo, questo momento, questa esperienza e che possiamo insieme continuare sempre a studiare. Grazie a Gesù di più che mai mettere in pratica quello che stiamo studiando. Grazie a Gesù, così sia.